Signore e signori, picciotti, picciritti, niti, naghi, nichiusi, morbosi, nocenti, vecchi, dichiarati, scapolate, depoggiute, ravacchiate, stravaganti, contragni e senza lenti, buonasera, benvenuti, ben arrivati, ben trovati, ben ritrovati, ben sistemati e ben rivolgiuti a tutti, e l'ogni e tutti, e ricchi e rossi, e vecchi e rari, e buoni, e tinti e spapalati. Non sono il miglior poeta, e ve lo dimostrerò, ma sicuramente più educato e soprattutto più mercato. Mi chiamo Mario Riccardo Savoia, curioso, nervoso, focoso, scapposo, ambizioso, curioso, studioso, vizioso, neccoso, lagnoso, rovenoso, motricoso, longoglioso, gammaloso, spuccettoso, cattiglioso, cirebomboso e pefimmesoso, diffuso e veloce. A molti di voi la mia figlia non è nuova, e ci dico, avete più di 50 anni. Altri pensano di averla vista da qualche parte. Impossibile, ha fatto sempre con mia. Io non so invece dove l'avete vista. Nel mio ultimo film titolato Rapina al supermercato. Non vi ricordate? Io ero l'addetto al reparto pelati in offerta speciale. Ultimamente ho fatto i miei spettacoli. Il primo è stato un grande successo. La gente si ammazzonava tutta, Pillecere. Il secondo è stato mezzo piatto. Metà pubblico fischiava, l'altra metà, meno male cucina. Comunque, adesso è giustamente il tempo di passare alla poesia, perché non è tempo di aspettare l'onda. Il tempo passa e manco di natura. A chi se ne passola, dipende da solo. Infatti, non è tempo di aspettare tempo, se hai tempo, aspetti tempo, perdi tempo, perché aspettano tempo, passa tempo e viene tempo, perdi più un tempo, di fare in tempo, picchi, desiderato tanto tempo. Profitta tu tempo finché è tempo, se ingancia tempo a malo tempo, parli di perso tempo per con tempo. Picchi da tempo a tempo, che picchi un buon tempo. Quando rompi un tempo sopra tempo, e ti reseguirai tutto il tuo tempo per essere stato fuori tempo. Un tempo da vita è un breve tempo, un tempo si consuma tu tempo. Solo tempo non aspetta tempo e un buono tempo, come un malo tempo non dura tutto tempo. Perciò, non vediamo tempo. Grazie. Comunque essere dei chiusi, scusate che malisce un pochettino. Io sono gennuto, e così che gennuto. Pelato. Essere gennuto, diciamo, comporta dei vantaggi. Io che femmine, come sciario umano, come fanno delle capite. A proposito dei femmine, io sono gennuto e qui parecchio. Lo sapete perché? Io sono un tipo molto schietto, anzi schiettone. Dal matrimonio me la sono sempre cavata per un pelo. E un pelo oggi, un pelo domani, un pelo ritratto, un pelo ritratto e resta che satigna a casa. Comunque sono tutti ignosi. Lo sapete, questo ignoso, questo che avete stato sopra. Sapete tutti. E comunque noi ignosi avevamo i testi più buoni. I più signori quando vi sedete, quando quelli erano buoni, ci avete capito? Allora al mattino come una Comunque passiamo alla poesia, anzi prima della poesia vorrei recitare una grassocca antica siciliana che io ho personalizzato. Vorrebbe essere, e parla naturalmente di un mio amo, figlio. Vorrebbe essere. C'era una volta un re, di scotta e minente, aveva una figlia, figlia di scotta e miniglia, che aveva una cetto, befetto, di scotta e minente. Sta cetto, befetto, di scotta e minente, una volta scappavo, befavo, di scotta e minavo. E che ansia, figlia, figlia di scotta e miniglia, che pensi la cetto, befetto, di scotta e minente. Ma lo trovava un dignoso, befuso, di scotta e minuto. E ci buttava un re, befetto, di scotta e minente, dicendo: merrebbe sei di scotta e mineggia, io ti rugno l'acetto, befetto, di scotta e mineggio, ma tu mandare a tua figlia, befiglia, di scotta e miniglia, di sposa, befusa, di scotta e minuto. Si arraggiava un re, befetto, di scotta e mineggia, e ci disse: randignoso non è un dignoso, randignoso, befuso, di scotta e minuto, perciò, pinnacetto, befetto, di scotta e mineggio, devi saltare a me figlia, befiglia, di scotta e miniglia, di sposa, befusa, di scotta e minuto. A monte mattinerà rognoso, bevuto di scotta e minuto, prima che t'appizzo un calcio in culo, bevuto di scotta e minuto. Ma a figlia di scotta e miniglia, si vede io, o tegnoso, bevuto di scotta e minuto, e lo voglio per forza di marito, bevito di scotta e minuto, con tutto l'acetto, bevito di scotta e mineggio. E così, si maritare, befare, di scotto e minare.
Ogni mattina mi uso, mi lavo, mi vesto, mi alluscio, mi alliscio, mi allascio e ti sorriso, faccio l'uscio senza ufficio e mi regalo fino a bacio. L'onda di... E tanto... L'onda di questo, l'onda di... Capite annuncio? L'onda. Cazzo con un po' di onda. Nella gara tranquilla scintilla, come scaglie di antica armatura, il mare sembra trascolorare, s'argenta, s'oscura, ad un tratto infrange l'armatura, la forza del vento è intatta, non dura, nasce l'onda forte, subito si ammorza. Diventa la forza, Atlanta nasce, si perde, come agnello che passa per terra. Un fiocco di spuma e basta. Ma il vento riviene, rincalza, ridonda, altra onda forza, più tenera di un vento di cancella. Palpita, sale, si gonfia, si impulsa, s'accende, protende, il torsiondo splende come cristallo, la cima leggera s'arruffa come criniera bianca di cavallo. Il vento la scavezza, l'onda si spezza, precipita nel cavo del solco colore. Spumeggia, biancheggia, si infiora, odora, s'allunga, rotola, galoppa, intoppa. In un'altra quel vento di eternità diversa. La vesta, la salta, la sormonta, vi si riesce, s'accresce, sprazzi, sprazzi, fiocchi arcobaleni si riflettono nella risacca. Sembrano quarzi dorati, lucenti stellate. Ecco la sua voce. Sciacqua, sciaborda, scroscia, schiocca, schianta, romba, ride, canta, accorda, discorda, tutte accoglie fonde le risonanze dei suoni nelle sue profonde evoluzioni. Libera e bella, ma la cosa è folle, possente e molle. Creatura viva, che gode del suo mistero fugace. E per la vita gode la sua sorella scalza, dal passo leggero e dalle gambe lisce. La fonte retusa e la serva tutta rapesce. Subito le batte il cuore, le raggi il cuore d'oro, si inclina al richiamo canoro e la serva il suo tesoro obblia nella dolce melodia. E anch'ella gode come l'onda, quasi che tutta l'ebbrezza marina a fiocchi entro le giunga. Musa, cantai la lode della mia strofa unica. Grazie. Allora, questa è una mia poesia, sempre dedicata, questa l'ho scritta in occasione dell'America Scap. State, perché durante l'America Scap io ho portato la mia poesia a Cecinelli, no? O Salemani, è stata ascoltata da 1,5 miliardi di persone, perché nell'ultima puntata hanno fatto vedere Trapani e la mia voce, facevano sentire la mia voce che recitava questa poesia, o Salemani. Comunque io ho deciso regate di Trapanese, perché lui mi ha chiesto poi di scrivere una poesia sulle regate. O volete sentire quella Salemani? Salemani lo dico pure. O Salemani, chi nasce in Catavasta, chi tu non sapore o pane a pasta, soli, sali, si è fatto un furore, tu mani, tu vento e tu soli. Sali, che pensi che sia un posto troppo buono, per nascere e per crescere un nemicopo. Trapani, che sia pace tu sale, i tuoi mulini a vento fai girare. Trapani, come vuole il nostro Signore, un perdere sapienza e autosapore. Queste invece regate. Sta terra, sto cielo, sto cielo e sti mare, tutti i popoli fecero ammagliare. Ci fece Rude Enea, o Paciantisi e Virgilio cantò sul gran paese. Omero lo desea pure si scrive, e Proce, Polifemo e Opportunista. I varchi a Cartagine, Roma ci abbuccavano e del Russia ancora a mare piccavano. Il vento su sta in essere umano, scirocca e tramontana fanno volare. Di varchi convivere sul lovanto e rompe le spennacchiere ogni tanto. Di pupa e di bolina, e una mutta, e c'è pure guavi a fine rotta. Una russa, più 39, e mascazzuna, si fece la fiora di luna. E quindi, chi ha forza tutta, si mise a tutte l'altra tutta. Facile da lì, sputuliano Trapani tutta sopra vista regata e la sbagliata roccia con la mangiata. A sette, con Cicinelli, spicchiao Trapani in dosso mare e tutto mondo a volte amare. Grazie.